In arrivo dalla regione siciliana altri 70 milioni di euro per la messa in sicurezza del territorio in tema di dissesto idrogeologico. Lo ha deciso il governo regionale, che ha rimodulato le risorse del Patto per il Sud, Fondo di Sviluppo e Coesione, destinandole a 19 opere in centri abitati per prevenire fenomeni franosi. Il piano degli interventi è stato predisposto dalla struttura commissariale contro il dissesto idrogeologico, guidata dal presidente della regione Nello Musumeci e diretta da Maurizio Croce. La somma più cospicua, pari a 27 milioni di euro, è andata ad Agrigento per consolidare la collina di San Gerlando, sulla quale sorge la cattedrale. Quindi anche il comune di Bivona, dove è stata finanziata una strada di collegamento con Palazzo Adriano per un importo di 930.000 euro, come integrazione di un intervento già inserito nel patto. Sempre dalla regione buone notizie anche per la creazione di parchi gioco inclusivi, con 4 milioni di euro per creare in Sicilia nuovi parchi gioco dotati di attrezzature utilizzabili sia dai bambini normodotati che diversamente abili. Dovranno sorgere in spazi comunali individuate dalle amministrazioni cittadine entro il prossimo 31 ottobre e potranno fare domanda per accedere a un contributo massimo di 50.000 euro ciascuno, e quanto prevede il bando emanato dal Dipartimento regionale della famiglia e delle politiche sociali. I comuni dovranno compartecipare con proprie risorse finanziarie nella misura del 10% del costo complessivo del progetto. Le risorse provengono dal Fondo Nazionale Politiche Sociali, dovranno servire in particolare a realizzare i percorsi e le rampe di accesso all'area gioco, la pavimentazione e le strutture cosiddette combinate. Potranno coprire inoltre i costi di installazione, quelli per l'inaugurazione del parco e per le attività di comunicazione e di informazione ai cittadini.